Da una parte Tony Darè e dall'altra il candidato sindaco della Lega Giovanni Braido. Un'immagine che racconta da sola la distanza tra ex compagni di partito per il governo della città di Vittorio Veneto, ma anche di come in realtà si stiano studiando a distanza nel ring della politica vittoriese e non solo. Soprattutto oggi, che nello stesso palcoscenico utilizzato una settimana fa da Gianluca Posocco, candidato sindaco dell'Europarlamentare di Forza Italia, accanto a Braido si sono schierati i numeri uno del Carroccio Trevigiano e Veneto. Amministratori, dal presidente Zaia al sindaco di Treviso Conte, a responsabili di partito come il segretario regionale Alberto Stefani e quello provinciale Dimitri Coin. Tutti a cercare di cicatrizzare il prima possibile la spaccatura, ben consapevoli che saranno o tutti voti persi per delusione o addirittura di protesta e quindi indirizzati al centro-sinistra e nello specifico Partito Democratico. E che l'atmosfera sia tutt'altro che serena lo sottolineano passaggi come questo del consigliere regionale Roberto Bett, rivolto a chi guarda con simpatia gli antagonisti Posocco e Darè. Chiamata alle armi importante per sostenere il nostro candidato della Lega in un momento difficile. La Lega purtroppo 8 e 9 giugno, giusto? Il giorno delle due giornate di elezioni è quello di convincere gli infedeli. Chi invece si aspettava un esordio pubblico graffiante da parte del candidato sindaco è rimasto un po' deluso. Dopo questa presentazione con tutta questa gente, cosa dire a Peppone Baffone? Ma lasciamo stare le polemiche, noi andiamo per la nostra strada. Il consigliere regionale a un certo punto ha detto che bisogna convincere gli infedeli. Come si fa a convincere gli infedeli? A un certo punto abbiamo visto com'è la città negli ultimi 10 anni. A prescindere c'è poco da fare, sinistra o destra, quando si deve votare per un comune si deve votare per la persona. Secondo me questi 10 anni purtroppo non sono stati all'altezza della situazione. Attacco frontale all'attuale sindaco espresso dalla Lega, ovvero Antonio Miatto, ennesimo segnale di una partita politica che rischia seriamente di indebolire il centrodestra. E in effetti non è passata inosservata l'assenza del coordinatore provinciale di Fratelli d'Italia Claudio Borgia. Segnali di un possibile caso Vittorio che potrebbe espandersi a tutto il Veneto, anche se il segretario regionale Alberto Stefani fa buon viso a cattivo gioco. In alcuni casi non siamo in coalizione insieme, però nella stragrande maggioranza dei comuni la coalizione si è compattata, questo succedeva anche negli anni scorsi, insomma, quindi non è una particolare novità. Credo che faremo un buon risultato e credo che dimostreremo che la Lega è ancora il primo partito nei territori, nei comuni e a livello amministrativo.